Fin da bambina Chantal Dejean ha esplorato la dimensione visibile e le dimensioni sottili. Questo mazzo nasce dalla sua profonda connessione con l'invisibile, uno strumento accessibile a chiunque voglia entrare in contatto con il mondo spirituale. Ciao a tutti amiche e amici di YouTube, io sono Angela e questa è la Taroteca di Exoteric World. È con questo nome che mi trovate sui social. Ci tengo a dirvi che subito dopo l'analisi degli oracoli ci sarà uno slideshow in cui li mostrerò tutti e 37 a tutto schermo, in modo da darvi l'opportunità di apprezzarli ulteriormente. Prima della fine della puntata troverete una schermata per vedere gli altri episodi che compongono questa serie. Se il video vi sarà piaciuto e vorrete sostenere il mio lavoro, potete farlo iscrivendovi o abbonandovi al canale. Fin da ora vi ringrazio se l'avete già fatto o se considerate farlo. E adesso cambiamo inquadratura ed entriamo nel vivo della puntata. Venite con me. Benvenuti in questa video recensione dedicata all'oracolo dell'aldilà, creato da Chantal Dejean, suoi sono anche i testi, edizione dello Scarabeo. Questo è stato stampato a novembre 2025, le immagini sono a cura dell'illustratore Giovanni Morigi. Vi mostro la scatola, ecco. Per darvi un'idea della grandezza, misura 17 centimetri per 12 centimetri e lo spessore è di circa 5 centimetri. Ha un intaglio qui semicircolare sul coperchio per facilitarne l'apertura. E infatti, andando ad aprire la nostra scatola, che è abbastanza resistente, molto bella e curata nei dettagli. All'interno troviamo il libretto e il mazzo di oracoli. Sono facili da estrarre grazie a questo nastrino. Il mazzo è composto da 37 carte, sono stampate in finitura non eccessivamente lucida. Il cartoncino è abbastanza spesso. Per darvi un'idea della grandezza, il formato è di 12 centimetri per 7,7 centimetri e hanno uno spessore totale appunto di tutto il mazzo di 1,6 centimetri. Davanti troviamo l'intera illustrazione che prende tutta la grandezza della carta. In basso troviamo questa linea discontinua bianca e al centro troviamo il numero della carta e poi il titolo in basso, tutto in bianco. Il retro è molto particolare perché come vedete, diciamo, si presenta con una geometria sacra ad anelli concentrici, simboli cosmici come soli, fasi lunari, al cui centro spicca un simbolo chiave verticale ed essenziale che ritroviamo anche rappresentato sulla scatola, appunto. La grafica rimane identica per tutta l'opera, ma lo sfondo cambia colore, come vedete, distinguendosi tra blu, rosso e giallo. Una scelta visiva precisa poiché questo oracolo è composto da 3 mazzi distinti, ognuno con un ruolo ben definito, destinati a integrarsi in base all'intento della consultazione. Il libretto è scritto interamente in italiano, ma ve ne parlerò e lo conosceremo meglio nel corso della puntata. E adesso possiamo passare a conoscere questo meraviglioso oracolo andando ad analizzare il primo gruppo, Mondi dell'Aldilà.
Eccoci di fronte al primo gruppo chiamato Mondi dell'Aldilà. Queste hanno il dorso blu, è composto da 18 carte che rappresentano lo stato emotivo ed energetico dell'anima. Questo mazzo nasce per rispondere a un interrogativo profondo. Dove si trova adesso una persona che amiamo? Ogni carta rivela la dimensione precisa in cui la coscienza dimora durante la consultazione, segnalando se necessita di un aiuto o se intende trasmettere un messaggio. Al contempo, le carte offrono uno specchio anche per chi è in vita, estratte per se stessi, ad esempio rivelano il campo di frequenza che ci avvolge, riflettendo le emozioni e gli stati interiori che stiamo attraversando in un determinato momento della nostra vita. Queste sono le prime 18 carte. Abbiamo la 1 attaccamento alla materia, 2 ribellarsi alla vita, 3 perdita della speranza, 4 chiusura al divino, 5 trattenuti, 6 redenzione, 7 l'inganno, 8 i rimpianti, 9 i segreti, la soglia al 10, 11 sei accolto, 12 trasmutazione, 13 con gli esseri di luce, 14 rigenerazione, la seduta bianca al 15, 16 no solar, 17 Shambhala e 18 essere anima. Mostro e vi parlo quella che mi piace di più di questo gruppo. Vorrei soffermarmi su tutte quante, sono una più bella dell'altra, però lascio anche a voi la scoperta. Questa mostra, la numero 2, ribellarsi alla vita, mostra una figura umana stilizzata, interamente avvolta, quasi bruciata da queste fiamme vivide su uno sfondo molto scuro, cupo, proprio per far esaltare il fuoco. Rappresenta quel momento in cui un evento doloroso irrompe senza preavviso, spezzando le nostre certezze. La vera sfida diventa riuscire a integrare una perdita inaspettata superando quella naturale resistenza interiore e il senso di ingiustizia che purtroppo porta spesso a rifiutare il flusso dell'esistenza. Per quanto riguarda il tema dell'oracolo, questo mazzo affronta il tema del passaggio dell'anima e della continuità della coscienza oltre la soglia fisica, offrendo un linguaggio simbolico che traduca il dialogo tra visibile e invisibile. Per aiutarvi a comprendere meglio questo oracolo, bisogna conoscere l'autrice. In breve vi posso dire che Chantal Dejean è scrittrice ed esperta di mondi sottili. Fin da giovane ha manifestato spiccate facoltà medianiche che l'hanno spinta a testimoniare le dinamiche dei piani spirituali, trasformando questa percezione in una vera e propria missione di insegnamento. È fondatrice della Essene Academy, dove insegna terapie egizio-essene, cioè sono metodi di cura naturale e spirituale che uniscono le antiche tradizioni dell'Egitto, dei faraoni e della comunità spirituale degli Esseni, e conduce conferenze volte a far riscoprire la missione dell'anima. In genere le carte oracolari, e in particolar modo queste, agiscono come un ponte e un portale tra terra e cielo. Sono uno strumento accessibile per ricevere orientamento e comprendere che il distacco fisico non interrompe i legami d'amore, ma li trasforma in connessioni spirituali durature. E adesso continuiamo il nostro cammino andando a conoscere il secondo gruppo, azioni di luce. Eccoci di fronte al secondo gruppo, chiamato Azioni di luce, ed è composto da 9 carte. Queste hanno il dorso rosso e rappresentano indicazioni pratiche, esercizi e consigli di azione.
potrete impiegarle per offrire un sostegno concreto all'anima nel suo cammino ultraterreno, oppure come guida diretta per stimolare la vostra crescita spirituale e la consapevolezza interiore. Queste appunto sono le 9 carte, abbiamo la 19 una candela, 20 lasciamoci andare, 21 liberazione, 22 il rito dell'acqua, 23 spezzare le catene, 24 la parola guarisce, 25 la preghiera, 26 i sogni si realizzano e 27 la storia. In questo gruppo vi parlo della 23, bellissima, sono tutte una più bella dell'altra. Ci sono alcune che mi hanno colpito particolarmente, soprattutto anche nelle mie letture. Magari ditemi voi cosa ne pensate nei commenti e qual è la carta che vi attira o le carte che vi attirano di più. Vi dicevo, questa che è appunto la numero 23 e si chiama Spezzare le catene, raffigura un maestoso albero i cui rami centrali si intrecciano perfettamente a formare il simbolo dell'infinito. È illuminato al centro da una luce dorata e calda. L'immagine richiama come l'amore sincero debba basarsi sulla libertà. Spesso tendiamo a trasformare i sentimenti in vincoli stringenti o aspettative soffocanti, chiamando amore ciò che in realtà limita l'evoluzione, e la carta sprona a riconoscere i legami tossici per mutarli in unioni luminose che lasciano respiro a entrambe le anime. Dal punto di vista artistico, le illustrazioni curate da Giovanni Morigi si distinguono per uno stile pittorico digitale fortemente suggestivo, caratterizzato da un uso quasi drammatico della luce e dei contrasti cromatici. I colori sfumano da atmosfere cupe, infuocate e tonalità dorate e molto più chiare, quindi eteree e cosmiche, capaci di evocare immediatamente la presenza del sacro e la dimensione multidimensionale delle carte. E adesso passiamo al terzo ed ultimo gruppo, i messaggeri. Eccoci di fronte al terzo gruppo chiamato Messaggeri. Questo è composto da 10 carte, quelle con il retro giallo, che rappresentano le guide e le entità spirituali che affiancano la coscienza nel suo viaggio oltre la materia. Attraverso le loro parole di saggezza riceverete spunti di incoraggiamento per affrontare la vita quotidiana con maggiore chiarezza. Queste appunto sono le ultime 10 carte. Alla 28 troviamo aiutami, 29 lasciarti libero, 30 ti benedico, 31 non preoccuparti, 32 siamo insieme, 33 è il tuo tempo, 34 sei anima, 35 ti proteggo, 36 tu sei l'uno e 37 la chiave dei mondi. Mi soffermo su questa, ovviamente quella che mi ha colpito di più, sia perché è rappresentata nel retro di ogni carta e anche qui proprio sulla nostra confezione. Questa è una chiave simbolica dorata sospesa nell'etere e circondata da piccole scariche di energia elettrica blu su uno sfondo cosmico, e rappresenta la maestria dell'anima capace di varcare le soglie multidimensionali e superare i confini del tempo e dello spazio. È un invito a far espandere la propria consapevolezza oltre i confini della mente, ricordando la nostra natura infinita e accogliendo ogni aspetto del cammino. Troverete tantissime indicazioni nel libretto che vi seguiranno passo passo nelle vostre letture. Io vi consiglio, per comprendere meglio questo tema, il mazzo stesso, di leggere tutta la prima parte del libretto, che è molto esaustiva, quindi troviamo tutto il sommario
l'introduzione all'oracolo. Ecco, questa è tutta la prima parte. Qui appunto troviamo i mondi invisibili, il senso della vita e il cammino dell'anima, la vestizione dell'anima sulla terra, la scelta della morte, i portali dell'anima, gli istanti dopo il trapasso, i mondi dell'aldilà, diciamo, eccetera. Quindi secondo me è molto molto importante da leggere. Dal punto di vista pratico, e quindi poi troveremo successivamente tutta la parte dove possiamo capire appunto come utilizzare, come funziona questo oracolo e le varie indicazioni, i vari suggerimenti e poi ovviamente tutti i significati carta per carta. Dal punto di vista pratico vi posso dire che prima di consultare il mazzo è consigliabile predisporre uno spazio tranquillo, magari accendendo una candela o dell'incenso, sedendosi con la schiena dritta, i piedi ben radicati a terra. Si può eseguire una breve respirazione per calmare i pensieri, stabilendo la propria intenzione. Per la consultazione si parte sempre dal primo mazzo, quello blu, Mondi dell'Aldilà, mescolandolo e lasciandosi guidare nella scelta della carta che mostrerà la dimensione energetica della persona amata o la propria situazione emotiva. In base alla risposta ottenuta, il libretto indicherà se integrare la stesa estraendo dal secondo mazzo, quello rosso, quello bordeaux, azioni di luce, o dal terzo mazzo, quello giallo, messaggeri. Il manuale guida con precisione sulla formulazione corretta dei quesiti e offre chiare spiegazioni anche nel caso in cui i messaggi risultino apparentemente poco chiari o mutino in letture successive. Per ogni carta del primo e del secondo gruppo troveremo un'introduzione poetica. Se stai consultando per il cielo, se stai consultando per la terra, c'è ricorda, diciamo, un piccolo consiglio e delle indicazioni di carte aggiuntive. Mentre per l'ultimo gruppo troviamo sempre un messaggio iniziale e poi il vero e proprio messaggio del maestro spirituale. In questo caso appunto, oppure qui troviamo messaggio dalle persone amate, messaggio dalle persone amate per te, quindi qui ci sono proprio tutte le indicazioni possibili per comprendere meglio, diciamo, i messaggi e le cose che effettivamente dobbiamo sapere, sia di quello che stiamo attraversando, sia appunto se stiamo chiedendo per una persona amata, per una persona che non c'è più. In conclusione, vi posso dire che l'oracolo dell'aldilà si rivela un'opera delicata, profonda, capace di coniugare una grafica evocativa e una struttura pratica, appunto divisa in 3 sezioni ben calibrate. È uno strumento di conforto, ideato non solo per chi desidera elaborare un lutto e mantenere un contatto con i propri cari oltre la soglia, ma anche per chi cerca uno specchio di indagine interiore per il proprio percorso terreno, e appunto io lo utilizzo molto in questo senso. Si conclude qui questa puntata della Taroteca, ma non andate via, perché se volete adesso trovate lo slideshow per gustarvi al meglio ogni singola carta. Vi ringrazio per essere stati con me. Ditemi nei commenti cosa ne pensate di questo oracolo, magari la o le carte che vi hanno attirato maggiormente, e se volete potete andare a vedere tanti altri video che pubblico sul mio canale. Potete anche seguirmi su Instagram e TikTok. Vi aspetto al prossimo video. Ciao a tutti!